Buonasera a tutti. Io prima di tutto che il mio nome è Raja Aftab, della parte della comunità pakistana in Italia. Io grazie per signor Paolo e anche della benedizione che questo che ha fatto congresso della comunità pakistana che è in Italia. Io purtroppo che il nostro comitato della collaboratori e gente che non c'è partecipato tutti quanti. Io grazie per tutti quanti che pakistani che vengono dal paese e anche dall'altro comitato che era venuto da altri paesi, città, della Milano, Torino, che ha partecipato a questa conferenza. Io d'accordo con la signora Asha che facendo con una collaborazione dalla parte delle donne famiglia della pakistani che vivono in Italia e le lingue e questo è veramente che edifica noi, che i nostri bambini che capisci consegna con mamma che facilmente deve compartire con questa partenza. Io grazie per tutti, vive Italia, vive Pakistan.